Bentornati e bentrovati a tutti a Storie, questo programma che cerca di raccontare nella società occidentale quella che è la nostra storia. Nella storia dell'Occidente troviamo un pochettino della nostra storia e che giunge questa sera a un punto di svolta abbastanza importante. Senofane di Colofone è l'ultimo grande poeta elegiaco dell'antichità. Ecco, Senofane di Colofone è fondamentale ed è importante perché porta a compimento tutto un processo di pensiero che si era articolato precedentemente. Che cos'era l'elegia? L'elegia era la ricerca di un'etica pubblica, di un'etica comune, di un'etica condivisa. E Callino, il primo grande poeta elegiaco, aveva individuato nell'etica condivisa il coraggio come il punto di riferimento per tutti. Poi c'era stato Tirteo che aveva cercato di mettere il bene della collettività sopra il bene dell'individuo, aveva capito che c'era un prezzo da pagare che era il prezzo della creatività. Poi c'era stato Mimnermo che aveva cercato di conciliare, l'etica razionale con l'etica emotiva, con l'etica patetica. Noi non dobbiamo cercare soltanto delle leggi giuste, ma delle leggi che ci rendono felici. E a tal proposito si era poi in qualche modo sfogato Solone, che cercava nell'equità, nella medietà, nella moderazione, nel non chiedere mai niente di troppo, quello che era il cardine e il pilastro dell'etica collettiva. E poi c'era stata la parentesi non da poco di Teonide, che aveva fatto una battuta d'arresto in questo processo, in questo percorso, dicendo un attimo, prima di cercare un'etica collettiva, un'etica condivisa, proviamo a difenderci da questa società che cambia, questa società che sta cambiando troppo velocemente e che noi non riusciamo più a comprendere. Rinchiudiamoci in un fortino e vediamo che succede. Ecco, Senofane di Colofone dice, guardate, quello che in qualche modo potrà costituire in futuro un'etica laica, un'etica pubblica, è proprio la capacità di essere emancipata dagli dèi. Ci sono questi poemetti, queste composizioni che si chiamano silli, che Senofane costruisce proprio in polemica contro i poeti religiosi, dicendo che l'etica pubblica nascerà soltanto nel momento in cui si riconoscerà una giustizia che non sia una giustizia derivante da una divinità, ma che sia una giustizia laica, una giustizia profondamente emancipata dal mondo religioso. L'elegia in qualche modo è la fondazione di un'etica politica, come la conosciamo noi oggi, un'etica politica laica che vede in Senofane addirittura il rifiuto violento della divinità. Ecco, i greci con quest'etica non andranno troppo lontano, infatti arriveranno a scontrarsi l'un contro l'altro perché scopriranno che se non possiamo avere in comune quello che abbiamo dentro è difficile avere in comune qualcosa di esteriore. Però questo è il tentativo dell'elegia, trovare qualcosa di esteriore che accomuni tutti gli uomini e per farlo gli uomini devono abbandonare le proprie posizioni, i propri credi religiosi, le proprie motivazioni etiche. È qualcosa che in qualche modo turba molti, anche giustamente, ma che ci lascia un dato fondamentale. Nei momenti di confusione, nei momenti di caos, gli uomini cercano sempre un colpevole e è molto semplice attraverso l'elegia trovare in Dio il colpevole del caos, Dio è il colpevole di questa società che non si capisce più, Dio è il colpevole di questo mondo che non si comprende più fino in fondo. Cerchiamo allora di costruire un'etica senza Dio per liberarci di questa confusione, di questo caos. È una scorciatoia che oggi a noi appare in quanto tale, ma che all'epoca sortiva l'effetto di essere molto affascinante, che affascinerà molto i grandi poeti dell'antichità, poeti che non si esauriscono certamente con l'elegia, ma che portano avanti istanze profondamente diverse a seconda dei generi letterari che andiamo a vedere. Abbiamo visto che cosa vuol dire perseguire i giambi, cioè perseguire una società molto chiusa, abbiamo visto cosa vuol dire perseguire l'elegia, costruire un'etica condivisa. Adesso è il momento di parlare della lirica monodica, della lirica che viene fatta da un unico grande compositore. Ma questo è un argomento che affronteremo in futuro, sempre qui, sempre a Storie, da lunedì.